Domenica è sacra. Eh, non lo dici. Ah, intuisco che fra voi c'è, diciamo, un po' di maretto. Oh, stai, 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 stai. Come questi? Stai, sono un po' mio, ma gli occhiali non mi li metto mai perché mi vecchiano da morire. Eh, capisco. Penso che anche io ho un amico zoppo che preferisce attraversare la strada strisciando piuttosto che tenere il bastone. Senti, ma come mai una ragazza così fina come te, di sinda, si è messa a schifezzi come Santrino? Amico ma schifezzi. Ma sai, non era mica così quando l'ho conosciuto? Anzi, era carino, timido, tenero da morire. Avevo 17 anni quando l'ho conosciuto. Ho perso la testa per lui. Poi tu te lo ricordi, no? Se me lo ricordo, ce l'ho davanti agli occhi proprio. Ce l'ho come fosse quel pedone che stiamo schiacciando da destra, la vedi quello? Ce l'ho, lo vedi come... Sai, vatti la pesca che diventava così grasso, pigro, madonna, violento. Tu ce l'hai la ragazza? No, noi amo molto stare da solo con me stesso, capisci? Che segno sei? Maiala, scendendo topo. Scherzo, pesce. C'è pesce in pesce, di pesce in pesce. Ah, pesce. Ora ho capito perché sei così, così timido, così dolce, tranquillo, riflessivo. Ma non così stupido di andare a schiantare, mi piacevo fare un frontale, fermati. Scusa se te lo dico, ma la guida sei proprio stolta, sei una schifezza proprio, eh. Cazzeruola. Ah, Donato, mi sono distratta. Mi sono accorto, ci spopoliamo, scusa. Sai che veramente era tanto tempo che non incontriamo un ragazzo come te, uno con cui si può parlare, un ragazzo normale, insomma, ecco. Scusa, la mano un po' fredda, ma se il cuore è molto caldo, il cuore cicotta. Abbandonato, ecco, sento i brividi. E infatti io suscito brividi molto spesso nell'agenda che fai. Ah, come mi piace, come mi piace. Senti, se quando ti non mi tocca così il petto, potrebbe essere molto rischioso fisicamente. Ah, e dai, rischiamo. Anche io comincio a sentire un certo smuttamento, inguinalo, c'ho l'inguine che pussa, pussa, e dentro sento tutto un rimescolamento, un ribullimento. Oh, Donato, tu mi fai impazzire, voglio fare l'amore con te. Ma tu, qua, dentro l'auto? Oh, ma sì, dentro l'auto, fuori, per strada, attaccati a un palo, dove vuoi, per terra, nel fango, nel letto. Allora è meglio dentro l'auto, scusa, eh. Da dieci anni aspettavo uno come te. Oh, oh, ti prego, fai di me quello che vuoi. Va beh, l'hai voluto tu, ma ho proverei emozioni che non hai mai provato, tipo si è dro coiule, eh. Oh, sì. Sì, beh.